In una giornata di sole splendente, due fratelli, Zampa e Piuma, si trovavano ai margini di un bosco incantato. La curiosità brillava nei loro occhi, ignari delle avventure che li attendevano. Avanzando tra gli alberi, Zampa e Piuma si imbatterono in una radura luminosa. Un gufo imponente, con occhiali scintillanti, li osservava con aria saggia, accanto a un libro che sembrava avere una vita propria. Dopo aver seguito le indicazioni del gufo, Zampa e Piuma giunsero davanti a una casa incredibile. Era fatta interamente di dolciumi. L'aspetto invitante nascondeva però un segreto misterioso. Quando la verità venne a galla, Zampa e Piuma si trovarono in fuga. Creature magiche cercavano di trattenerli, ma il gufo tornò in loro aiuto, creando un portale verso la salvezza. Rientrati a casa sani e salvi, Zampa e Piuma guardarono il bosco con una nuova consapevolezza. Avevano vissuto un'avventura straordinaria e imparato l'importanza del coraggio e della prudenza.